Era una di quelle rare giornate d'estate, di quelle che, nonostante tutto, ti sorprendono ogni singola volta. Fuori la grandine batteva incessante, in contrasto con la calma che mi trasmettevano i pochi raggi del sole che riuscivano a filtrare dalle imposte. La macchina da scrivere sul tavolo, in attesa, pronta ad accogliere i miei pensieri. Quasi uno scherzo ben congegnato dal destino. Inutile nascondersi dietro il blocco dello scrittore o altri impegni. Era arrivato il momento di mettersi all'opera e di mettere nero su bianco tutto ciò che avevo da offrire. Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo video, oggi dedicato a un set unico nel suo genere. Parliamo della nuovissima Typewriter, 35esimo set della linea Ideas. Lasciatemelo dire, fin dalla sua conferma ero curioso di come Lego avrebbe sviluppato il progetto e non posso che ritenermi soddisfatto dalla resa finale. Il set costa 199,99 euro, ufficialmente in vendita dal 1 di luglio, in anteprima dal 16 giugno per i clienti VIP e Loyalty. Ed è quindi arrivato il momento di mostrare la costruzione. Il set ci catapulta direttamente negli anni 50, con una colorazione sand green a richiamo. Il design si ispira alla vera macchina da scrivere utilizzata dal fondatore Lego, Ole Kirk Christiansen. La somiglianza con una vera macchina da scrivere non si ferma solo agli esterni. L'intera tastiera risulta meccanizzata, riproducendo gli stessi movimenti e suoni di quella originale. Tutti i tasti sono funzionanti e ogni volta che se ne preme uno, il martelletto si solleva. Quest'ultimo è collegato al carrello, che si sposta da sinistra verso destra durante la digitazione, nascondendo così all'interno elementi tecnici e meccanici interessanti. Nel rullo è inoltre possibile inserire un foglio di carta vero a simulare il tutto. A sorpresa troviamo una lettera scritta e firmata da Thomas Kirk Christiansen, pronipote del fondatore e attuale presidente Lego, pronta per essere esposta insieme al set. Farà la felicità di molti la quasi completa assenza di adesivi, dato che l'intera tastiera risulta completamente stampata su mattoncini. Gli unici adesivi presenti riguardano il logo sul fronte della macchina e la targhetta sul retro. Lego ha voluto creare un nome fittizio per il marchio, con un richiamo al passato, scegliendo System, come la linea Lego fino agli anni 90 ed il suo slogan. Novità assoluta come pezzi, l'1x1 sand green con foro per l'asse. Due elementi curvi visti nella recente Porsche, anch'essi sand green, e posti a bordo del martelletto, e per finire il nastro della bobina in tessuto, nero e rosso per l'inchiostro. Nel dettaglio il set è composto da 2079 pezzi, misurando 27 cm di larghezza, 26 cm in profondità e 12 cm in altezza. Personalmente, data la sua unicità e valore storico, la vedo bene in esposizione con la nave in bottiglia, recentemente rimessa in commercio. E per ora è tutto. Voi cosa ne pensate della nuova macchina da scrivere? Fatecelo sapere e per rimanere aggiornati iscrivetevi al canale e seguiteci su Instagram. Noi ci vediamo al prossimo video.